Ciao ragazzi benvenuti sul canale Lidip, oggi tre calciatori qua calceranno tre rigori a testa c'è Liam che calcerà, Mangias che calcerà e Ricky che calcerà e il portiere lo conoscete, è Nav Gira ti faccio della maglietta che indossi Lautaro Martinez Ma perché non hai detto che balletta di K2 che sto facendo? Che balletta fa Liam, mi indovinate? Sì ma che balletta è questo di che gioco è? Falso No Fortnite, vai Liam Primo rigore per Liam, hai tre rigori a disposizione, vediamo cosa riesci a fare Primo tiro, parata E l'ha bloccata anche il portiere, bravo Secondo, spostati aspetta, spostati Mangias Vai, secondo rigore per Liam Tiro, uh, voleva fare il tunnel al portiere, niente da fare Terzo rigore per Liam, vediamo cosa ci farà vedere Dai Liam, facci vedere qualcosa di bello Terzo rigore è Terzo rigore è Palo Niente Ok, Liam su tre rigori, zero gol stavolta Vai Mangias, tocca a te, Liam vieni qua Ok Mangias, primo tiro, parata Secondo tiro di Mangias Palo è gol, il portiere segna il gol, perché gli viene colpito il tacco, sennò forse era linea Terzo rigore per Mangias Madonna, non ci crediamo che i gol Portiere Ma scherzi Ma scherzi Due gol per Mangias Primo tiro di Ricky Vai Ricky, primo rigore per te Wow, paratona Vai Paratona del portiere Stava per scappare dalla porta ma l'ha parata per sbaglio Giusto? Andato così Ma io andrò per secondo se lui non fa tre gol Ok Secondo tiro per Ricky Ricky, calcio Secondo calcio di rigore, portiere da una parte Raga, io Palla dall'altra Raga, se lui non fa un altro gol, sono secondo perché lui ne ha due Ricky Terzo calcio di rigore, l'ultimo tiro Gol, due gol per Ricky Raga, per favore Potete guardare un po' Solo me Mangias Dice che mi sei d'accordo No No, guarda che quando tu hai il pareggio Eh, pareggio, due gol Mangias, due gol Ricky Lìa, mi lascia che tira Mangias ancora Vai Mangias Scusa E tu, non hai segnato stavolta Dai, oh Mangias, tiro gol Bellissimo rigore Eh, mi ha fatto un bel rigore stavolta Ha calciato davvero bene Vediamo Ricky se riesce a fare palo gol La piazza Dai, dai, mangia Dai, mangia Sto con te Sto qua, guarda Dice Dai, va bene da lì Vai, vai, tira, tira Tira Tira, dai Parata Se Ricky segna Vince sto torneo Di tre rigori a testa E vince Ricky Ricky vince la sfida di calcio di rigori Sì, quando mangia se terco liam stavolta Bravo Ricky Lo facciamo na, giù Lo facciamo na, giù Tira, rilassó